Ciao, sono Giacomo Rossi e sono un cantante e vocal coach. Oggi torno ad ascoltare Lara Fabian. Questo è un brano che mi è stato proposto da un mio allievo, che saluto, Jean-Pierre, che tra l'altro ha iniziato a fare lezione con me dopo che ha visto praticamente tutti i miei video reaction, quindi lo ringrazio per la proposta. È un po' di tempo che non torno su Lara Fabian, quindi questa è un'ottima occasione. È un brano che non ho mai ascoltato, tra l'altro, si intitola Calling You, è una cover tratta dal film Baghdad Café, film tra l'altro che non ho visto, quindi fatemi sapere nei commenti se me lo consigliate e lo guarderò volentieri. Questa è un'esibizione live e adesso la andiamo a ascoltare insieme. Ovviamente dovrò interrompere il video più volte per dare dei commenti tecnici di analisi vocale e non solo. Se volete vedere il video originale senza interruzioni lo trovate qui sotto in descrizione. Ovviamente se vi va lasciate un like e iscrivetevi al canale se volete supportarmi. Se volete potete anche abbonarvi per ricevere contenuti esclusivi riservati agli abbonati. Vi lascio anche in descrizione il link per il mio corso di canto online su Patreon. Lì troverete video, esercizi e spiegazioni per allenare la voce. Andiamo ad ascoltare Calling You. There's a road from Vegas to nowhere, someplace better than where you've been. A coffee machine that needs some fixing, in a little cafe just around the bend. Pazzesca, ma allora, che bello sentire una voce senza l'autotune. Ormai ci siamo talmente abituati a sentire tutte queste voci super processate che ogni tanto tornare alla buona vecchia esibizione senza questo effetto è veramente come prendere una boccata d'ossigeno e tirare un sospiro di sollievo. Qui ci sono anche delle imperfezioni, adesso magari le andiamo a scovare, no? Ma queste imperfezioni rendono il tutto più vero, più umano, no? Più genuino, e non vanno a minare l'esibizione nell'insieme, anzi la rendono più credibile. E d'altra parte poi ci sono queste note perfettamente intonate senza aver bisogno di un ausilio esterno. Ok, scusate lo sfogo, però dopo che ho ascoltato tutti i provini di X Factor e tutte queste cose qua, ormai mi ero un po' assuefatto all'utilizzo di questo strumento, no? E invece qua siamo su un tipo di performance molto più genuina, molto più vera. Ascoltate un attimo. Bellissima gestione delle dinamiche, bellissima gestione dei colori, qui utilizza l'aria per scaldare il suono in certi punti e invece cerca più lo squillo, per esempio su questa I, questa risonanza che rende il suono più tagliente, un pochino più squillante appunto, ma senza mai esagerare, sempre in maniera molto controllata, molto morbida, ok? Non va mai a esagerare né da un lato né dall'altro, sempre poi tra l'altro rimanendo in posizione veramente super brava. Questo è un suono più di testa, più girato, che però è rinforzato, diciamo. Anche qua secondo me un po' di false corde ci sono. Questo è più quasi un Extreme Mix 2, ok? Per aiutarsi appunto a mantenere questo aggancio, diciamo, che poi ritorna in voce piena subito dopo, qui. Passaggio in falsetto, ok? Quindi ha fatto un suono più di testa, poi è tornata in voce piena e poi è andata proprio in falsetto, ok? Il tutto sullo stesso fiato praticamente, no? Veramente molto brava nel gestire tutti questi passaggi di registro
e tutte queste sfumature dinamiche, questi colori, veramente super brava. E qua perfettamente intonata su questa nota lunga tenuta, bellissima, bella questa risonanza che ha, lei è proprio una gestione delle risonanze fantastica. Poi tra l'altro trovate altri video reaction su Lara Fabian che ho fatto qui sul canale, le trovate qui sotto in descrizione, ne ho parlato tante volte di questa sua capacità proprio di essere, di gestire queste risonanze, veramente super. Poi qua c'è stata una notina fuori posto, non ho capito se non ha preso bene la nota lei o le è un po' sfuggita. Qua. Quando dice "Can you hear me?". Però poi sentite come col glissato, facendo questo glissato, poi è ritornata in posizione. Magari era una cosa voluta, non lo so, io l'ho percepita come una piccola stonatura, ma chi se ne frega, cioè è bello così, nel senso, io vado a analizzare i dettagli, no? Ma questa non è una critica, è semplicemente un analizzare le cose come stanno, no? Anche per capire cosa sta facendo, no? E anche per capire dove anche una cantante come lei, che è una diva, è veramente una dea pazzesca, bravissima, tecnicamente perfetta, magari poi dal vivo ci siano delle imperfezioni che la rendono poi umana, ok? E questa cosa è bella da sentire, mi piace sentire l'imperfezione, rende tutto più credibile, più vero, autentico. Andiamo avanti. Bellissimo. Dry wind blows right through me. A baby's crying and I can't sleep. We both know a change is coming, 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 coming closer. Sweet release. Qua è andata in trance agonistica, in questa seconda strofa è completamente rapita dal brano, ok? È proprio, è come se fosse in trance, sta proprio interpretando ogni respiro, ogni movimento, ogni gesto delle mani, e lo vedete anche dal suo sguardo come è proprio perso, completamente immerso in questa sua interpretazione veramente pazzesca. E qui ha fatto delle improvvisazioni, dei fraseggi, qui secondo me sta proprio improvvisando, ok? Sta aggiungendo variazioni, note, dinamiche, tutte cose che le viene spontaneo fare per comunicare, no? E qua è veramente molto molto comunicativa, molto emotiva, facendo anche cose tecnicamente molto complesse, no? Tutti questi melismi che fa, veramente pazzesca. E poi questi passaggi di registro, no? Questi passaggi da pieno a falsetto e viceversa, no? E poi tutto con una gestione del fiato incredibile, perché qua nell'ultimo fraseggio che adesso andiamo a riascoltare ha fatto tutto con un fiato solo, che a un certo punto ho detto avrà finito l'aria, no? Continuava, no? Ascoltate di nuovo. Quest'ultima frase l'ha fatta tutta con un fiato solo, tra l'altro sfumando sul pianissimo alla fine,
e mantenendo però tutte le posizioni, no? Senza mai perdere, senza mai spostarsi, veramente una padronanza del mix, una padronanza in generale della sua voce, veramente pazzesca. Questa è proprio gestione della voce mista, ok? Un mix moderno, assolutamente. In questi casi, quando fa queste note, quando dice per esempio tipo qua, sta gestendo il suono in maniera trasversale, sembra proprio che il suono le esca dalle orecchie da tanto che è risonante, quindi è una questione di apertura della bocca, di posizionamento degli spazi nella bocca e di rapporto tra la lingua e il palato, no? Quando troviamo questo controllo, questo spazio ideale, il tutto gestito da un'ottima gestione della pressione dell'aria e chiaramente un'ottima adduzione cordale, una buona compressione anche a livello laringeo, allora ci porta verso questo suono molto risonante, no? Si enfatizzano degli armonici e lo rendono molto più gradevole, molto più bello, ok? Questa è una cosa che si può fare cantando per esempio in mix estremo. Lei ha sempre, secondo me, un atteggiamento estremo in cui attiva le false corde per darsi una mano, no? In certi passaggi e riuscire quindi a creare questa pressione sonora e questa pienezza, pur rimanendo con la corda sempre sottile, ok? In questi casi. Ed è una cosa che si può imparare a fare. Ve lo spiego nel mio corso di canto online su Patreon, trovate il link qua sotto in descrizione e lì troverete spiegazioni, tecniche ed esercizi proprio su questi aspetti che si possono imparare. Tra l'altro non vi costa niente perché i primi 7 giorni sono gratis, potete provare, se vi trovate bene rimanete, se non vi interessa potete disdire assolutamente l'abbonamento senza alcun costo. Andiamo avanti. Pazzesca. Qua sembra proprio che stia soffrendo, pazzesca. Wow. Pazzesca, avete sentito come la voce si spezzava quasi rotta dal pianto, no? Perché sta veramente interpretando con tutta se stessa questa canzone e lo sta facendo anche dal punto di vista visivo e attoriale. Sembra quasi proprio una performance teatrale, anche come gestisce il palco, no? La scena, nel momento in cui c'è questo assolo di violino, che è anche molto struggente, no? Emotivamente molto efficace, e lei si volta di spalle come a rincorrere qualcosa che le sta sfuggendo, no? E quindi anche la gestualità, il modo in cui si muove, è tutto funzionale a questa interpretazione, anche proprio dal punto di vista attoriale. Lei è proprio un'attrice a tutti gli effetti.
veramente pazzesca, bravissima. Mi mancava Lara Fabian nelle mie reaction, quindi grazie per avermela proposta. Se avete altre proposte di reaction che potrei fare sia su di lei che anche su altri artisti, mi raccomando, fatemelo sapere nei commenti. Bene, grazie per aver visto questo video. Se vi è piaciuto lasciate un like e iscrivetevi al canale se volete supportarmi. Se volete potete anche abbonarvi per ricevere contenuti esclusivi riservati agli abbonati. Trovate il link in descrizione del mio corso di canto online e ci vediamo al prossimo video. Ciao!